Amici bellini, no, scusate la risata, è che stavo premendo recording, no? E in questo momento è passato proprio Valentino Rossi a tutta velocità, ha detto fammi aspettare un attimo. I rumori di mercato, è martedì di mercato, l'ultimo giorno, parliamo di questo ragazzone, cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Allora amici bellini, prima di tutto il benvenuto a Catello Stefano Cavallaro, benvenuti a tutti i nuovi iscritti, state andando forte, sono molto orgoglioso di voi e come adesso voi già su Anguissa, attenzione, sono pronto, ascoltate bene? André Frank Zambo Anguissa. Quindi Zambo, perché essendo camerunense, il Camerun francese, un po' inglese, la lingua ufficiale il francese e l'inglese, Zambo, non cominciamo Zambo, Zambo, perché facciamo veramente brutta figura, Zambo Anguissa. Possiamo parlarne adesso. Ovviamente ieri c'è stato tutto questo clamore, mi arrivavano video in continuazione, vi siete dimenticati il like. Mi arrivavano i video e le cose e ovviamente io ho voluto aspettare un attimo, non perché adesso aspettiamo l'ufficialità, probabilmente adesso che io sto dormendo e che voi guardate questo video già è ufficiale, manca poco, visite mediche eccetera, però prima di parlarne, perché ne ho sentito, tipo Bakayoko è un incontrista, no, non proprio. Adesso che ho visto un centinaio di video, alcuni che si ripetevano, ma insomma, possiamo parlare di pregi e difetti per quanto io abbia potuto capire dagli highlights, perché ovviamente guardate gli highlights di Luperto, guardate gli highlights di Mark Simovic, magari nessuno li ha fatti, però se uno con una sana pazienza si mette lì e fa gli highlights di Mark Simovic, noi troviamo tutte le caratteristiche adatte per innamorarci di un difensore che è alto, che non è male con i piedi, che ha una discreta fisicità, personalità, che interviene di testa, le prende tutte se fa gli highlights, quindi sempre con calma, ma nel momento in cui ci troviamo di fronte all'unico acquisto a parte Juan Jesus, noi siamo entusiasti e non ce la potete togliere un po' di entusiasmo nei confronti di un acquisto che avrà tutti i riflettori puntati proprio perché sarà probabilmente l'unico. Juan Jesus è da considerare una riserva. Questo qui, da quello che ho visto, dalle caratteristiche che si vedono, potrebbe diventare il sostituto di Fabian, ragazzi, perché andiamo a capire un pochino le caratteristiche. Allora, le curiosità: nel Camerun indossa la numero 8, a volte ha indossato anche la numero 3 perché mi dicono che ha fatto anche il terzino ogni tanto, però di piede destro, già avevo sentito è mancino, no, è destro tranquillamente, porta avanti il pallone col destro, è un gran dribblatore, nell'annata al Villarreal indossava la 19, quando poi è passato di nuovo al Fulham, perché era di proprietà del Fulham che l'ha pagato 30 milioni, ma sappiamo che le squadre inglesi che hanno grande disponibilità economica molto spesso strapagano i giocatori, quindi calma, non vale 30 milioni, ne vale probabilmente quanto il Napoli sta spendendo per l'eventuale diritto di riscatto, perché di questo si parla, di un prestito di un paio di milioni con diritto di riscatto, insomma cifra fissata a 10. Se è così, ragazzi, secondo me è ben parametrato, giocatore che farà 26 anni a novembre, in questo novembre che arriva. A proposito, mi fermo un attimo, guardate questa cosa. Non perché la canzone uscirà a novembre, anzi uscirà tra 3 settimane, mi sto organizzando, però questo è giusto per darvi un pochino di un assaggino di quello che potrebbe o non potrebbe essere, che ne so. E parliamo un pochino delle sue caratteristiche, quindi vorrei ipotizzare pregi e difetti. Un pregio è sicuramente il dribbling, finisce nell'annata in cui il Fulham retrocede, il Napoli ha preso un giocatore del Fulham, non ha preso Anthony Robinson, quindi uno dei pregi è che è ex compagno di Anthony Robinson, che noi volevamo, ma non fa niente. Finisce terzo nella classifica generale dei dribbling riusciti, più addirittura di Grealish, quindi praticamente è un giocatore che sa il fatto suo a livello di personalità e di tecnica, perché per quanto tu puoi scegliere solo le giocate migliori, se fai un video, sempre, io prendo sempre Maksimovic perché è uno di quegli esempi così, puoi fare un video dei dribbling di Maksimovic? No, perché non ce l'ha proprio come sue caratteristiche, lui ce l'ha, e quindi questo è uno dei pregi
potrebbe anche essere uno dei difetti, quindi lo spostiamo tra i pregi ma lo spostiamo anche nei difetti, perché un giocatore che tende a dribblare molto potrebbe portare a palloni persi, ma lì deve essere tutto Spalletti a dire quello che deve fare, recupero palla, smistala subito, perché è un giocatore a cui piace portare avanti il pallone. Ovviamente se va bene si infiamma tutto, si infiamma il San Paolo, perché questa è l'annata dove tornano i tifosi che hanno bisogno di entusiasmo, tifosi che hanno bisogno di giocatori nuovi a cui appassionarsi, perché Napoli-Verona, noi abbiamo bisogno di queste cose qua. Di conseguenza il dribbling è una cosa positiva, potrebbe essere una cosa negativa se non si abitua subito a far muovere velocemente il pallone come chiede Spalletti, ma calma, sempre calma. Questo video invecchia subito, perché poi lo vediamo sul campo e cambiamo completamente idea, perché tutto cambia quando indossano quella maglia là, ma lasciamo perdere. Sicuramente tra i pregi ci mettiamo la fisicità, 1,86, 1,85, siamo lì. L'età mi sembra appropriata, perché un giocatore che fa 26 anni è un giocatore nel momento di maturità, non è troppo giovane, ha fatto delle esperienze, non è troppo vecchio, quindi molto bene. È un giocatore che mi sembra veloce, da quello che vediamo va in scatto e quando porta il pallone è veloce, quindi la velocità ce l'ha. L'esperienza di 3 campionati la mettiamo tra le cose positive, perché è un giocatore che ha giocato in Francia, ha giocato in Spagna e ha giocato in Inghilterra. Ovviamente è un giocatore che ha messo nel bagaglio suo personale non solo cultura, perché devi avere cultura per le lingue, devi conoscere le lingue. Io adoro queste cose qua, non le sottovaluto mai. Ti sei confrontato con la Francia, con la Spagna, quindi lo spagnolo che non è la tua lingua, poi vai in Inghilterra, ovviamente ti trovi bene, ti devi adattare. Ovviamente questo va nelle cose negative, mai stato in Italia. È ovvio, se prendi un giocatore che già conosce il campionato italiano c'è meno bisogno di adattamento, però la lingua, però sai, un Koulibaly che lo può aiutare, abbiamo molti francofoni in squadra, Unas, Gulam, Koulibaly, insomma si può fare, non dovrebbe essere una cosa tremenda. Tra le cose che non ho visto nelle ovviamente mi stavo dimenticando il meglio, io ho un video, ho un contributo che adesso noi ci mettiamo subito, lo dobbiamo fare immediatamente, ma quando mai? Aspetta. Andre Frank Zambo Anguissa played for Fulham last year in the Premier League. He started the majority of their games. Even though they got relegated, he was comfortably their best player. Everything good that they did started from him. It came from him. Even though everyone around him was so bad, his personal statistics were incredible. He finished 3rd in successful dribbles last year, and for a centre midfielder, it's very, very crucial. He's a massive, massive upgrade on Bakayoko. He's faster, stronger, better on the ball, better range of passing, better tackler. So for him to come into Napoli and to be in the Serie A, it's a huge, huge upgrade. Very thankful for him. He's only 25 years old as well. So if we do choose to keep him next year, it's going to be a great, great addition to the squad. I'm very happy with this signing, and yeah. Si interrompe perché quando mi mandano le cose su Instagram il limite è 1 minuto, però l'amico Prince Salad, che tra l'altro è un ragazzo che si occupa di podcast, parla di rugby, parla dello sport in generale ed è un grandissimo appassionato del Napoli, lui che vive in Inghilterra. Ovviamente ho voluto chiedere a chi ha potuto vedere il campionato inglese più da vicino, ed ecco che ci ha confermato queste cose del dribbling, del passaggio, e che è un grandissimo, rispetto a Bakayoko, è un grande improvement. Quello che dice andando poi nello specifico, insomma, ha detto che anche se il Fulham è retrocesso, lui è stato sicuramente il miglior giocatore della sua squadra, c'ha i dribbling, c'ha velocità, c'ha fisico, insomma queste sono le cose positive. Un'altra cosa positiva secondo me è che, essendo un giocatore nazionale africano, ha sicuramente calcato anche i campi di patate, perché quando andate a vedere gli highlights dei giocatori africani, molto spesso quando giocano con le loro nazionali, palloni che rimbalzano male, un macello, arbitri che non esistono, tutti che si buttano appresso alla palla, il che
ti deve far pensare che gli highlights non sono attendibili, nel senso che lui potrebbe essere molto più forte di tutti gli altri che sono in campo e quindi va bene, però la palla che rimbalza male devi avere molta tecnica per controllarla, quindi questa è una cosa positiva. Però lo stesso fatto che sia un giocatore africano è una cosa anche negativa, perché anche lui lo perdi a gennaio, quindi sotto questo punto di vista non benissimo, perché andiamo a perdere Koulibaly, andiamo a perdere Osimhen, andiamo a perdere Thuram se lo recuperiamo e andiamo a perdere un as se resta. Ovviamente questo video che vi arriva di mattina, ora alle 8 di stasera finisce, chiude il mercato e sapremo se è finito, se abbiamo confermato Petagna, se se ne va lui e se arriva qualcun altro, se un as, perché il Milan pare che era in prestito, in pressing su un as sul prestito eccetera eccetera. Insomma vedremo se ci saranno degli ultimi botti di mercato e se saremo costretti a fare un video ulteriore, ma a questo punto spero di no. Chiudiamo così, teniamoci a Petagnone e facciamo quello che dobbiamo fare. Tra le cose in cui proprio non eccelle, sempre in base ai video che abbiamo visto e anche a dei commenti, il passaggio chiave gli manca. Non è un giocatore, è un giocatore che è dotato di tecnica ma che non ha molta fantasia per fare il passaggio chiave, quello illuminante, insomma il passaggio di Insigne non ha, per capirci. Ma va bene, perché se dobbiamo metterlo a centrocampo non deve per forza avere il passaggio chiave illuminante, qualche cambio di gioco lo fa ed cioè, ce l'ha l'idea di fare la sventagliata alla inglese, però non ha questo passaggio chiave illuminante e pochissimi gol. Abbiamo visto nella sua carriera 2 gol solo con la maglia del Villarreal, un gol in cui lui va in dribbling viene lanciato praticamente da solo, in dribbling secco fa cadere un avversario e poi segna col sinistro, spostandosi il pallone dal destro col sinistro, col portiere in uscita, e un altro gol dove vince un contrasto dalla sinistra, arriva fino in fondo e a incrociare tiro dal limite dell'area. Questo fu contro il Valencia, quindi 2 unici gol nella sua carriera da professionista. Segna nel Camerun, ha fatto un paio di gol di testa, però insomma veramente le nazionali lasciano il tempo che trovano. Ovviamente posizione in campo, cosa importantissima, non mi sembra, dato che non è proprio il giocatore alla Bakayoko, non è un cagnaccio, la fisicità ce l'ha, si mette lì addosso all'avversario e non lo fa passare, questo sì, ma non è un giocatore fotocopia di Demme, non è un giocatore fotocopia di Allan. Non so se Spalletti lo vede per giocare a 2 con Lobotka, per capirci, potrebbe giocare a 2 con Demme, ma secondo me è un giocatore che potrebbe funzionare di più come mezzala destra, da quello che ho visto, e poi tutto può cambiare, possiamo metterlo anche terzino sinistro e abbiamo risolto il terzino sinistro con il piede invertito, tutto può cambiare, però è un driblomane, quindi teniamo questa cosa che è ottima, perché i dribbling servono, superiorità numerica, però se non ti riesce, se l'adattamento col campionato italiano non funziona, può essere un rischio. In questo momento, in questo Napoli, io tranquillamente col recupero di Zielinski vedo subito la difesa, per capirci, Napoli-Juventus, centrocampo a 3 con Lobotka, Zielinski e Anghissà, senza proprio dubbio. A centrocampo Fabian si siede un po' in panchina perché si deve sveltire, e questo è svelto, e questo è un Fabian più svelto, perché come fisicità ci siamo, c'ha il dribbling, Fabian c'ha il tiro, lui non ha il tiro, e devi scegliere, ovviamente devi scegliere tra le varie caratteristiche. In questo momento queste sarebbero le mie cose. Se poi si può giocare a 2 con Lobotka e Anghissà a 2 di centrocampo, sperando sempre di recuperare Zielinski come sottopunta, senza dubbio proviamoci, perché comunque ha la fisicità per farlo. Poi bisogna vedere veramente Spalletti come ha intenzione di utilizzarlo, perché sono tutte chiacchiere da bar tutto il resto, ma sono contento dell'acquisto per quello che abbiamo visto adesso. Ovviamente eravamo contenti di Bakayoko l'anno scorso, quindi ci andiamo calmi con l'entusiasmo eccetera eccetera, però almeno è arrivato, almeno un'operazione è stata fatta, e quindi io non è che posso dire fa schifo chi lo conosce. È inutile dire fa schifo chi lo conosce, perché lo conosceranno altri e va bene così, non li dobbiamo conoscere noi
Napoli preventivamente, non conoscevo Berghe, non conoscevo Basic, non conoscevo tutti quelli che si sono fatti, conoscevo Torsby, ma conoscevo anche i limiti di Torsby. Questo qua mi sembra superiore ai nomi che si sono fatti, almeno da quanto stiamo vedendo negli highlights. Dopodiché, ragazzi, l'impatto con la città, l'impatto con i compagni di squadra, si deve prendere con l'allenatore, si devono piacere con l'allenatore, si deve prendere con tutto l'ambiente Napoli. Se fa una grande partita con la Juventus, si ingarra un dribbling e lascia a terra Betancourt, per dirvi, questo diventa un idolo e tutto finisce bene. Se invece sbaglia un passaggio, cominciamo a mormorare nello stadio. Lo sapete come funziona? Da New York, Valerio Fluido e tutto, sono riuscito a fare un video, mamma mia, sono prolisso, sono stato un po' prolisso, è un altro profilo che il Napoli seguiva, ma non è stato il caso. Speriamo che arriva l'ufficialità, altrimenti ho fatto un video di 16 minuti per senza niente, sarebbe una cosa grave, non lo so, speriamo bene. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Già ci sei arrivato. No, già ci sei arrivato. Sopra la cosa così, Ci poi sei arrivato cliccate sulla già. campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, Sì, poi dovete praticamente fare Basta, sei cringe. Quante cose. tutte le cose bellissime. Mi fai il Io caffè. mi ricordo come mi chiamo.